sento isolato qui. Mi dai una mano? Ecco. Scusa. Dopinder. Poole, dead. Perché questa bizzarra tutina rossa, signor Poole? Il rosso si confonde con le macchie di sangue. Io faccio fuori gli stronzi per lavoro. Forse penserai, il mio ragazzo diceva che era un film di supereroi, ma quello in tutina rossa ha infilzato l'altro come un polo allo spiedo. Sorpresa. Questa non è la classica storia di supereroi, ma per capirlo dobbiamo tornare a prima che mi strizzassi le chiappe in una tuta di spandex. Signor Wilson, è stato appena diagnosticato un cancro in fase terminale. Lo combatteremo. Ma se le curassimo il cancro e le dessimo delle abilità che i comuni mortali non sognano nemmeno? Direi che sembra uno slogan pubblicitario, ma non uno tipo ketchup pepato, cervello shakerato. Se non dovessi rivederti più, sappi che ti amo. Quando avrò finito, le cellule mutanti risaneranno tutto. Ma tu sei ancora convinto che faremo di te un supereroe? Noi faremo di te un super schiavo. No, andiamo. Non mi lascerai qui con la badante di King Kong. Non so cosa mi abbiano fatto, ma mi hanno reso indistruttibile. Ma la mia faccia... Guardami. Io... No, guarda. No, guarda. Non voglio. Appunto. Non ho chiesto io di essere super, e non sono un eroe. Ma quando scopri che il tuo peggior nemico ce l'ha con la tua ragazza, è ora di diventare un cazzo di supereroe. Apriamo le danze. Non è permesso, Deadpool. Non ho tempo per le tue balle da X-Men, Colosso. E poi, nessuno si è fatto male. Quello era lassù prima che arrivassimo qui. Ho interpretato tanti ruoli. La principessa in pericolo non è fra questi. Hai visto quest'uomo? Aspetta. Non avrò lasciato il gas acceso. Tu sei troppo cazzuta per me, per questo ho portato un amico. Volevo dire, ho portato un'amica. Oh, tranquilla, finisci il tweet, sbrana la tigre. Oh, poveretto quello che se la scoperà a Capodanno.